Minotri, la regina sta molto male, ha chiesto di te. Vieni. Ah, per me è finita. No, Pasifari, il Minotauro è stato placato. Con sangue di nuove vittime. Gli dèi hanno chiesto un nuovo sacrificio. Sarà un sacrificio inutile, come gli altri. Prima di morire, devo rivelarti un segreto. In Antica vive una facciulla, nostra figlia. Bona sorella, sei il Fedra. Una tua gemella. Secondo la legge, una di voi avrebbe dovuto essere sacrificata al Minotauro. Ho lasciato scegliere alla nutrice. Tu sei rimasta accanto a me e l'altra è stata portata lontano. L'hai nascosta? Dove? Non la sacrificherai. Se gli dèi hanno permesso che vivesse, vuol dire che ti hanno perdonato. Non sarò io ad uccidermi. Ma dimmi, dov'è? A Tarzene, in un piccolo villaggio sulle coste dell'Antica. Crede di essere figlia di coloro che l'hanno allevata. Ti supplico, mandala a cercare. Fa che viva con te e sua sorella. Pasipai. Pasipai. Il suo nome. Arianna. Arianna. Giurami che porrai fine al sacrificio umano. Giuramelo. Prima di lasciarci. Per sempre. Sembra. Grazie.